Appuntamento, come quando mi dicesti, come quando mi dicesti, voglio bene solo a te. Sono tanto innamorato, non si scordo prima amore, ma ti stai scordando di me. Il mio ricordo più vecchio, avevo 4 anni. Mio padre aveva sposato una Isaia, figlia di un ebreo, insegnante che aveva conosciuto sul treno, intanto che venivano a Palermo per fare gli esami assieme al padre. E poi mia madre nel 29, si sposò nel 27 papà, e nel 29 ha avuto me. Quando ho avuto 4 anni, devo pensare che mio padre aveva il negozio fin da quando aveva 14 anni, il negozio, una salumeria nel centro del paese, nel Corso Umberto, e allora non c'erano orari, allora si apriva alle 2 di notte, e poi si chiudeva a mezzanotte, pensate un po'. E lui cominciò a fare le prime poesie sopra la bottega, c'era un solaio e faceva queste poesie, c'è ancora la bottega. Allora finiva a mezzanotte chiudevano e riaprivano alle 2. E allora mio padre mi portò in piazza, ecco, ricordo questo, e come voi sapete Bagheria ha un retto filo che scende fino al mare e c'era la luna là sotto al mare e io ho detto a mio padre che volevo la luna. Mi è rimasta così impressa questa cosa perché è una stramberia, uno che lavora tutto il giorno praticamente e lo porto e scende, arrivava tutto il Corso Butera, arriviamo alla stazione. E mio padre non ne poteva più, avrebbe dovuto mollarmi qualche bel ceffone, anche se la legge non lo consente oggi. E mi diceva invece voglio la luna. E scendevamo, a un certo punto mio padre mi prese in braccio e cominciò a correre in salita, poverino. E poi siamo andati a dormire. E questo è il ricordo più antico, che praticamente non ha potuto darmi la luna. Un popolo, mettete la catena, spugliatelo, attoppate c'è la mucca, è ancora libero. Levateci il travaglio, un passaporto, a tavola non ne mangia, un letto ne dorme, è ancora ricco. Un popolo diventa povero e servo quando ci arroba una lingua addotata di pace, a perde per sempre. Diventa povero e servo quando i parole non figliano parole e se mangiano tradite. Me ne adugno ora, mentre accordo la chitarra d'un dialetto che perde una corda allo iollo. Mentre arrepezzo a tila camoluta che ti seri non sceavi con lana di pecore siciliane. E sogno povero. Hai i denari e non le posso... Era lì. Dico, era lui stesso. Vibrava di poesia. Non diceva mai una parola in più rispetto a quella che doveva dire, eppure parlava molto.
E quindi a volte lo vedevi smarrito a guardare il cielo, a raccontare delle piante che cominciavano a germogliare, a guardare il mare che si andava increspando. O perdersi un po' un attimo nel crepuscolo che andava calando. Ecco. Questo possiamo dire di Ignazio. Oh, never.